5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 5, per destra 3 lunga, in sinistra 3, per destra e sinistra 3, in destra 3 gira 100, al muro sinistra 3, per sinistra 4, in destra 4, per sinistra 5 e destra 5, 40, destra 4 lunga, in sinistra 4, 30, sinistra 4, in destra 4, per destra 3, 40, al muro sinistra 3 gira, 30, al re il destra 4, 40, al re il destra 3, per sinistra 2, in destra 3, per sinistra 4, 50, al re il destra 4, 30, al re il sinistra 3, per sinistra 3, sinistra 4, 30, sinistra 5, per destra 3 lunga, al cartello destra 5, per subito sinistra 2, ripeto, subito sinistra 2, in sinistra 4, 50, al re il destra 3, 100, sinistra 2, lunga gira laggiù in fondo, ripeto sinistra 2, lunga gira, in destra 4 lunga, 50, destra 4, in sinistra 3, per destra 3, per destra 3, 30, ai paletti sinistra 3, 40, al re il destra 2, gira, 30, sinistra 4, sinistra 4, lunga gira, in destra 3, 50, alla casa sinistra 5, 80, ma vaffanculo, destra 4, in sinistra 4, in sinistra 3, 2, tempi, per destra 4, 50, al re il sinistra 3, lunga gira, per destra 4, 40, destra 4, in destra 4, 30, al cipresso sinistra 4, 30, al cartello destra 4, e ai rovesci destra 5, in sinistra 4, 30, sinistra 3, lunga gira, destra 3, in sinistra 4, lunga, in destra 4, lunga, in destra 3, gira, per sinistra 3, lunga gira, occhio che è sporco qua, alla ringhiera, destra 3, 2, tempi, in sinistra 3, in sinistra 3, in sinistra 3, gira, al cartello sinistra 4, per destra 4, ai rovesci sinistra 4, in destra 2, a rail, destra 2, per sinistra 3, 20, sinistra 4, 40, sinistra 3, 30, destra 2, laggiù destra 2, al cartello sinistra 4, al cartello sinistra 4, al rail sinistra 3, sale 30, siamo sul bivio, sinistra e destra 4, in destra 3, per subito, sinistra 3, 2, tempi, c'è acqua? Sì, qualcosa, ai tronchi, destra 4, lunga, in sinistra 4, e al rail sinistra 2, gira, 30, destra e sinistra 4, in sinistra 4, per destra 2, 2, subito, sinistra 3, in destra 4, a fine muro destra 4, in destra 3, 50, all'albero sinistra 3, 40, destra 4, in destra 4, per sinistra 4, e destra 4, al rail sinistra 3, per destra 3, in sinistra e destra 3, lunga, a rail sinistra 2, per destra 3, in sinistra 4, al rail sinistra 2, per destra 4, lunga, 40, al cartello, al cartello salta, addosso, occhio eh, che prima è saltato eh, in sinistra 5, 50, destra 4, al giallo sinistra 4, per destra 3, 30, al muro sinistra 4, alla ringhiera sinistra 3, lunga, 30, sinistra, destra e sinistra 4, in destra 3, in sinistra, e che prima è un po' di più, Grazie a tutti.